I don't care I love it Ciao a tutti, mi chiamo Giorgia Depanger, ho 16 anni, sono nata a Trieste ma vivo a Muggia, nella vita studio, frequento il terzo anno di un liceo scientifico qui a Trieste e mi definisco una persona dolce, generosa e sorridente anche se abbastanza insicura di me stessa. Ho deciso di partecipare a questo concorso per fare una nuova esperienza e credo che Misto Polini sia un ottimo trampolino di lancio per le altre esperienze che potrò fare. Nel tempo libero canto, prendo lezioni di canto e faccio parte di una band, inoltre vado in palestra e pratico la zumba. Il mio sogno del cassetto è fare il giro del mondo e da grande vorrei diventare una giornalista sportiva oppure lavorare nel mondo dello spettacolo o della musica. Giulia votatemi perché ho dato il massimo e ci ho messo il cuore e credo di avere tutte le carte in regola per diventare una Miss. Vorrei salutare i miei genitori che mi hanno sempre appoggiato in tutto questo percorso e tutti i miei amici. Ciao! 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 Ciao!